Ciao a tutti ragazzi, sono sempre io E oggi siamo in un video diverso dal solito Siamo in una challenge Ovvero la prova a non ridere challenge Christmas Edition Ho scaricato una compilation di video divertentissimi Dedicati al Natale Visto che siamo in periodo, anche se è il 26 dicembre Ma siamo lì, siamo lì E niente, non perdiamoci in chiacchiere Perché tanto voi lo sapete come funziona questa challenge E iniziamo subito Quincy, guess what day it is tomorrow? It's Christmas! Ho perso, bene Cosa? Allora, prima di tutto raggio ha vestito Secondo Che botta che ha preso Bene Iniziamo la giornata perfettamente Ma che c***o No Questa non si poteva non ridere Cioè no, no, lo voglio rivedere Cioè vedi come apre il fatto Le crisi epilettiche Cioè Madonna che destro Ma che Ma che c***o Ok È finto quello No No La cosa più brutta del Natale Sì, lo caggiano proprio Ma che c***o Ma che c***o Christmas, Liza What? Oh, ginger sticks Ma che c***o Ma che c***o Che babbo Natale è quello Con un collo gigante Ha rubato il collo di Maurizio Costanzo Ovviamente No C'è qualcuno Che non c***o No Lo dicevo io Che bella canzone Ok, basta Ma che c***o Ma che c***o Ehi, vai Oddio Nailed it No No Ecco la tenera Ok Sì Sì, vabbè No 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 Ecco la Fiendonata Ok Quello sono io come Faccio i pacchi di regali Ok Ma che c***o Il macbook Adesso è rotto il macbook Ok Siii, tutto tuo Ha qualche problema quel tizio Semplici l'albero di nato No vabbè No vabbè Bene E' già finito il video Era l'unica compilation esistente su youtube Ma va bene Comunque l'ho persa lo stesso la challenge Perché alcuni erano davvero divertenti Che tipo Non potevino ridere Cioè Se non avete il riso Non avete un'anima Va bene raga E' finita la challenge Quindi andate giù nei commenti A scrivermi la penitenza Per la challenge Visto che l'ho persa Va bene raga Comunque qui Questo video Barra challenge Se vi è piaciuto Lasciate un like Iscrivetevi al canale Mettetevi a pagina facebook Trovate i link in descrizione Con altri social Con twitter E niente Noi ci si vede Ad un prossimo video Noi ci si vede Noi ci si vede Noi ci si vede Noi ci si vede